Allora, riprendiamo da dove ci eravamo lasciati. È un volumetto piccolo ma tosto questo. Prima di riuscire a leggere tutto ce ne vuole. È opportuno dare avvio alla lettura simbolica a partire dal motivo decorativo più evidente, ovvero dall'affresco sul camino che con la figura di Diana, tradizionale simbolo di castità, ci introduce chiaramente nel contesto delle virtù femminili. Ovviamente nell'appartamento di una religiosa il richiamo alla castità può sembrare superfluo, ma non è così. Dal momento che negli anni in cui il Correggio dipinge questi affreschi il convento è minacciato da ipotesi di restrizione della clausura monastica, poi attuata a partire dal 1524. Sembra quasi che Giovanna da Piacenza, in uno degli ambienti più importanti del suo appartamento, abbia voluto ribadire con questo affresco la virtù delle monache benedettine, in aperta polemica con i suoi avversari. Le lunette poi rappresentano varie immagini allegoriche che apparentemente non hanno rapporti tra loro e non seguono una sequenza prestabilita, ma che sono invece disposte in maniera da creare frequenti corrispondenze e relazioni simboliche. A nord, sulla parete del camino, sono presenti le personificazioni delle antitetiche forze universali che regolano la vita umana. Da sinistra, fortuna, bellona, le grazie, la virtus, ovvero la fortuna, la discordia, la concordia, la virtù. A ovest sono gli impulsi individuali, positivi e negativi. Sempre da sinistra, Vesta o Diana Lucifera, Pan, la purezza e la castità, ovvero il disordine e la lascivia simboleggiati da Pan, a confronto con varie declinazioni della castità. A sud sono visibili i limiti imposti agli uomini e agli dei. Saturno, il tempio di Giove, le Parche, Rea Silvia che mette in salvo Giove. A est infine sono concentrati 4 elementi, con un riferimento simbolico di carattere cosmologico, che va a integrare il senso morale del ciclo. Ancora da sinistra a destra vediamo un genio rosso e rugiada, simbolo dell'acqua, l'Atellus, ovvia personificazione per la terra, Giunone punita, l'aria e Vesta il fuoco. La pergola della volta, infine, è un elemento di separazione e trasforma la camera in un ideale hortus conclusus, al quale non possono accedere i puttini, che rinviano ancora una volta alla caccia e ai suoi miti, tra cui la punizione di Ateone, colpito per aver violato seppur involontariamente e solo con lo sguardo, la castità di Diana. Anche attraverso questo dettaglio l'interno dell'ambiente decorato dal Correggio si conferma spazio della virtus e della castità, adatto a una committente colta come Giovanna da Piacenza. Prospettiva e devozione cittadina. Sicuramente le 2 cupole dipinte a Parma rimangono tra le opere di Correggio
che ebbero maggiori conseguenze per la successiva evoluzione della pittura italiana. La prima impresa decorativa viene avviata ancora una volta in un contesto benedettino, confermando il ruolo determinante giocato dai membri dell'ordine monastico per la fortuna dell'artista. La prima cupola viene infatti dipinta da Correggio nella chiesa benedettina di San Giovanni Evangelista, appena ricostruita da Bernardino Zaccagni. I documenti ci consentono di definire l'impegno di Correggio sia dal punto di vista cronologico che quantitativo. I primi pagamenti risalgono all'estate del 1520 e si riferiscono alla decorazione della cupola della chiesa. Nell'estate 1522 il pittore viene poi pagato per l'affresco all'abside e per la decorazione dei piloni della cupola, mentre il 1 novembre dello stesso anno riceve la commissione per il fregio della navata. Il 23 gennaio 1524 infine Correggio dichiara di aver ricevuto il saldo dei pagamenti per i lavori, completati probabilmente nell'estate-autunno del 1523. Forse prima dell'avvio dei lavori per la cupola e probabilmente come dimostrazione delle proprie capacità, sopra la porta che dalla chiesa conduce nel convento, l'artista dipinse la lunetta con San Giovanni Evangelista, un affresco in cui lo scorcio è ancora contenuto rispetto a quanto si vede nella cupola, ma in cui il naturalismo del santo e dell'aquila che lo accompagna esce di grande effetto. Nella cupola poi un'invenzione formale dichiara la straordinaria originalità inventiva dell'artista. Scomparsa ogni forma di partizione prospettica di matrice architettonica, sostituita da una più immateriale velo di nubi. Le figure si dispongono illusionisticamente sulla superficie semisferica, delineando uno spazio aperto verso un cielo dalla luminosità dorata. Lo scorcio dimostra che lo statuario modello mantegnesco è ormai pienamente superato e la varietà delle pose declina in senso liberamente naturalistico. San Giovanni alla base della calotta emerge accompagnato dall'aquila che come il leggio di un pulpito romanico sostiene il libro dell'Evangelista. All'apparizione di Cristo, che lo chiama con un gesto della mano, il santo alza gli occhi in un atteggiamento di stupore e l'emozione si trasmette anche all'animale, mentre gli altri 11 apostoli, tranne San Pietro che ha con sé le chiavi, si mostrano senza concederci la possibilità di riconoscerli, secondo una tendenza iconograficamente minimalista tipica del Correggio. Il contenuto della decorazione della cupola di San Giovanni Evangelista è piuttosto semplice e tradizionale. La calotta è dedicata al santo titolare della chiesa con la visione di San Giovanni Evangelista, l'episodio narrato da Jacopo da Barazza, nella leggenda aurea, secondo il quale Gesù con tutti gli altri apostoli apparve preannunciando la morte all'Evangelista che ormai vecchissimo viveva a Efeso. Nei pennacchi viene poi ripreso un tradizionale abbinamento tra evangelisti e padri della Chiesa, considerati qui nel loro ruolo di commentatori dei Vangeli. San Giovanni è accompagnato da Sant'Agostino e San Matteo, da San Girolamo, mentre accanto a San Luca vediamo Sant'Ambrogio e con San Marco dialoga San Gregorio. Alla base dei sottarchi, infine, 8 figure in finto bronzo rappresentano personaggi dell'Antico Testamento, abbinati secondo scelte iconografiche sofisticate. Daniele o Enoch ed Elia sono sotto il pennacchio con San Giovanni, Giasse e Mosè sotto San Matteo, Giona e Sansone sotto San Marco, il sacrificio di Isacco e Caino che uccide Abele sotto San Luca.
e qui va avanti per dei secoli. Grazie a devozione privata. Epilogo nel mito.